Sono morto e sepolto, nell'oblio sarò gettato Questo mio lottare mi ha fatto diventare un fantasma Ormai posso sol fluttuare, può un fantasma almeno mangiare Non ho niente da fare che solo ricordare ricordi che mi fanno male Tutti mi temevano, fuggivano e correvano quando ero ancora in vita Adesso sono felici, niente più nemici, col mostro adesso è finita Mi sarei evoluto, forte e risoluto, la mia squadra ancora con me Forti e gagliardi, ma adesso è troppo tardi, il legame ormai più non c'è La fiducia a me è data, è bella che è andata, mi pento di quello che ho fatto Il mio amico migliore mi ha tradito nel cuore, la testa mi avrà già staccato Ma tutto è andato, per mio errore, ormai fluttuo e posso solo cantare Poteva essere, che sconforto, ma è finita Sono morto Bravo Ok, che cosa si fa ora? Ora? Ora ha inizio Ehi, avevi detto che non sarebbe successo se avessi cantato Beh, forse non hai cantato la canzone abbastanza bene Cantare è molto difficile Vorresti provare di nuovo? Mentire fa paura Vi è piaciuta la performance? Spero di sì Devo un grazie a Danny Angileri per avermi diretto E al caro Jore Wind per il mixing Charmander è morto alla fine Io ci speravo fosse vivo Comunque, vi auguro un buonissimo Halloween 2024 E ci vediamo al prossimo video!